Silenzi, parole, mille modi per non dire amore, promesse e strade, brighi di aspettando un'altra estate, baci rubati, altri solamente immaginati, ansie, paure, scommesse che sembravano sicure, sogni, momenti, quella volta che non siamo stati attenti, un errore ci può stare, ti rialzi ma ti senti sprofondare, eccoci qua, eccoci qua, confusi inadeguati, promossi a pieni voti, agli esami di immaturità, partenze, ritorni, noti che scambiato con i giorni, tempo scaduto, le volte che nessuno ti ha creduto, continuo a cercare, ossa rotta eppur bisogna andare, guardami adesso, comunque vada, resterò lo stesso. Grazie